Verdastri, tanti auguri per il compleanno di Cleopatra, di Isaac Newton, per l'incoronazione di Carlo Magno e per Natale, tutto ciò a seconda delle vostre credenze. Inoltre vi auguro un felice anno nuovo, sperando che sia un anno più consapevole, un anno in cui ognuno di noi riuscirà a capire quanto importanti siano gli insetti per la nostra razza e perché senza di loro non saremmo qui con ogni probabilità. Quindi un saluto e continuate a essere verdi, mi sa troppo da Adrian, quindi siate sempre più verdi.